presenta meglio. Io sono un designer, io sono un'azienda che non capisce niente di sta roba, ho dei soldi da investire, guardo 2 presentazioni senza che qualcuno me le presenta, senza. Vedo e cerco di capire di cosa si tratta, perché sono un investitore, ho una fondazione alle spalle, c'ho Silvio che mi dà i soldi, ok? E quindi io ho dei milioni di euro da investire perché dobbiamo fare a Milano una roba, ok? Quindi qual è tra questi due quello che si presenta meglio? Noi siamo spalle, non vale, cioè... No, ma dovete dire onestamente. Lui dice a destra, allora quanti dicono che è quello a destra? È una cosa oggettiva. Quanti dicono che questa è a sinistra? C'è anche che non si esprime. Allora, volete che ve lo dico io? È quello di destra. Ma è normale. Allora, questo qua, quanti disegnati? Non è il numero di disegni, ma in questo caso conta. 7 disegni. E in 7 disegni cosa vediamo? Mettetevi nei panni di uno che non fa tutti i giorni, non assiste tutti i giorni a presentazioni di industrial design e car design, perché non è quella la persona che avete davanti in quel momento. Davanti avete qualcuno che ha dei soldi da investire, che vuole fare un business, è uno che investe e quindi lo dovete convincere e lo dovete sedurre, ma senza la ciarettina, sedurre, cioè Carlotta, ma non Carlotta. Quindi lui arriva qui, è uno che magari anche, lasciami dire, è uno che è la prima volta che sente varie scene, non sa manco l'inglese, però c'è i soldi. Quindi lui vede qua solo una roba, una che poi vede uno che magari poi arriva qui e incomincia a capire che questa è una roba particolare. Prima di tutto qui c'è un'immagine, sinceramente che è la migliore di tutta la presentazione, dove lui può sognare. Cioè, può sognare. Quando noi parliamo di seduzione, qua entriamo un po' nello specifico del car designer o dell'industrial designer, quindi nel nostro mondo professionale. Seduzione. Allora, seduzione è uguale nel design a cosa? Ancora Graziella, Innovazione, cioè emozione. Emozione. Trasmettere un qualcosa, un sentimento. Emozione. L'emozione viene data da cosa? Memoria, dalla percezione, quello che si ricorda, da immagini o suoni o ricordi proprio nella mente. Ecco, allora all'inizio avevi spiazzato, poi ti stai recuperando. Allora, se io vedo questo pozzetto e mi collego alle cose che tu hai detto, ai principi che tu hai espresso, memoria, quindi vuol dire che quando vedo quel disegno lì, tutta questa presentazione, incomincio, entro in quella roba strana, che però non è tutto, il pozzetto insomma, carino, fatto bene. Quindi incomincio a innamorarmi del progetto. Poi il progetto ha tanti di quei difetti e problemi, ma quelli è un momento tutto mio, lasciarlo, mi sto sognando. E grazie a Mister Graziella che ci ha fatto questo pozzetto, non so se sei tu, comunque, grazie a questa azienda che viene e mi propone il progetto, mi fa vedere una cosa che se avessimo tutte le bici così, a comprare a mio figlio, a mia moglie con la bici così, tutti contenti, tutti con queste bici fluide, ok? Quindi il livello di presentazione che uno studio di design o che un designer in uno studio di design o in uno studio di car design deve fare, deve avere una buona dose di seduzione. Per avere una buona dose di seduzione, a parte il soggetto, voi cosa dovete essere capaci di fare? Bene, ma chi legge gli articoli lo sa già. La presentazione, che vuol dire? No, vendere no, questo io Carlotta bis. Qualità della rappresentazione. Qualità, che vuol dire? Impatto visivo. Impatto visivo che vuol dire? Mi manca. Bravo! Vedi che mi sveglio? Per dimostrare che qui è la giusta scuola, perché questa è la scuola da quale io sono fiero, perché io faccio parte di questa scuola e che grazie a questa scuola io sto diventando un buon studente.
E se io devo essere un buon studente, lo posso essere solo se alla base so disegnare, perché questo è l'obiettivo principale di questa scuola, darvi l'opportunità per ben disegnare e studiarvi bene, e perché soprattutto? Perché oggi non ci si può accontentare di un semplice disegno fatto bene, una bella prospettiva? Perché per un ignorante, tra virgolette, anche questi disegni qua non sono male, va bene, vista laterale, ho capito, non si capisce se sia una moto o una bici, per la verità, dalla silhouette, però insomma più o meno. Però perché è meglio questo bozzetto qua? Chi è che me lo sa dire? Che è più esplicativo. Non è solo per quello. C'è una cosa fondamentale, non dico sempre, ma lo dimenticate. Che non fa capire esattamente la forma e lascia più magari immaginazione. Sì, ma nella rappresentazione grafica tra i due, chi ha disegnato, cioè quello che voglio dire io, lo spiego in modo più facile, chi ha messo un po' più del proprio impegno in questo bozzetto e non in modo superficiale, dico le parole come stanno per la mia visione, questo è superficiale, questo è un po' meno superficiale, ma parliamo solo di questo bozzetto, perché poi ci sono altre cose molto superficiali anche lì. E qui mi riaggancio un poco all'insegnamento di Jobs, che non sono i prodotti, ma quello che lui ha sempre pensato nel dire bisogna essere ostinati, bisogna insistere, bisogna migliorarsi, perché? Perché siamo in competizione, voi siete in competizione con chi? Con tutti chi? Con noi stessi. No, con tutti chi? Non noi stessi, ma voi pensate piccolo, siamo in un mondo globale. Quindi con chi? Con il resto del mondo. Ma chi è il resto I del mondo? designer. Non i designers, non siete ancora designers. Con chi? Bravi, con gli altri studenti. C'è quello il vostro business plan quando voi entrate a scuola. Voi dovete andare a vedere quello che fanno le altre scuole perché dovete essere migliori, perché voi siete in questa scuola. Quando una scuola di un'università cinese fa design da 5 anni e al quinto anno cacciano dei progetti che lasciano gli occhi aperti così, qualche domanda ce la poniamo se poi ci sta un istituto, ci sono tante scuole che ci sono da 20 anni e in 5 anni non riescono a produrre quella qualità. Poi è vero, saranno all'inizio, saranno cinesi, lavorano pure, non dormono mai, vabbè, però il futuro, fra 10 anni, tutti quelli lì che sono dei piccoli geni, verrà qualcuno in Europa? Secondo me più di uno. E a chi va a fregare il posto di lavoro? Ecco, bravi. Non l'avevate ancora realizzato? Se volete sapere quanti design ci sono in Renault? In Renault adesso ci sono circa 70 designers. Volete sapere il tasso di stranieri rispetto ai francesi? Più del 50%. Sono cinesi? No, cinesi ancora no. Per cui, allora, detto questo, e così abbiamo toccato un po' l'aspetto grafico, quindi di presentazione, voglio parlare invece un pochettino del happening, ok? Del senso magico di una spiegazione professionale, che ci deve essere. Quanti di voi hanno letto il mio articolo su come fare un portfolio che funziona, dove abbiamo parlato di ritmo? Qualcuno se lo ricorda? Sì. Non è grave se non lo ricordate, non è materia di scuola. Non l'hai letto! Allora, abbiamo sempre detto, allora io qui cancello, e questo è l'ultimo argomento che voglio trattare con voi, perché penso che ho parlato pure abbastanza, non è troppo. Allora, che cos'è questo? Dov'è che va bene e dov'è che va male? Qua che vuol dire? C'è ma invece funziona. Sì. E dove stiamo noi? Voi siete qua. Allora, coloro che hanno fatto la presentazione sharing hanno fatto così. Hanno fatto così e finché era qui mi sono detto, ah meno male, questi ragazzi ci hanno pensato, hanno incominciato a dire, mo fanno una cosa che poi dura troppo, dura poco, questa è l'esperienza che voglio dare. Quindi non è importante, l'importante è che il gruppo ha detto, noi andiamo lì e facciamo una cosa diversa. Facciamo una cosa che però convince perché è supportata dalla nostra ricerca
è supportata dai nostri disegni e da quello che avremo da raccontare. Quindi quella cosa ha funzionato all'inizio, è stata una bella idea, buona idea. Poi possiamo dire che Carlotta ha camminato come un soldato del nazi, non so che ha sbattuto quella. Lei c'aveva che la scivolare, non mi ricordo, che stava a fanculo quel muro, quindi calma, un po' più di nonchalance, e quindi possiamo fare meglio l'animazione. E quindi quella parte lì è fantastica. Però poi avete fatto così. Ma sì, perché io sono dall'altra parte, sono un designer di professione, ne ho visti tanti, quindi ho detto, ma quella è una cosa interessante. E poi mi aspettavo, ogni volta che arrivava uno con la sua testimonianza, io sono morto nel 1900. Cazzo, ti apporta i tuoi disegni, nel momento in cui tu esponi te stesso, guarda come sono bravo, che saltelli al rallentatore, lo spiccico contro la parte, e invece erano tutti uguali. Bastava solo uno di questi disegni qua. Se io dovevo scegliere di questa presentazione il disegno da mettere per parlare un po' di sketching, quindi di idee, e poi il disegno finale per parlare della presentazione, tra questi tre forse prendo questo, poi prendo questi due. Questo sì e no, lo dico la verità. Chi è che l'ha vestito se non è dell'800? Dunque, questi due sì. Gli altri io li metto su un tavolo, una cartellina, sono di backup, sono un supporto. Ok? Invece da questa parte qua, questo Provi Indicis che così fa schifo, scusate, però lì c'era più una storia. L'ordine non è corretto, l'ordine. Infatti quando voi avete fatto la vostra presentazione che è iniziata un po' così, poi ogni tanto c'era un sussulto, ok? C'è un problema tra i due o tre picchi che avete avuto, è che avete parlato del prodotto, dell'interfaccia, poi di uno del prodotto e poi di uno dell'interfaccia. Quindi io che sto cercando di spiegare una cosa che non conosco, io non la conosco, ma l'ho vista. Quindi io devo in quei 5 minuti mi devo sorbire la vostra spiegazione e la devo capire. E quindi quando voi la state rappresentando, come cacchio me la raccontate se vi alternate in modo scombussolato? Allora, il portfolio migliore, portfolio vuol dire la presentazione, di cui io parlo spesso nei miei articoli, è questa parte qua. Cioè io devo studiare, questo è un lavoro che dovete fare in equipe, perché se siete in tanti dovete democraticamente insieme decidere. Qui si fa come si mette sul muro, tutti i disegni e tutti si devono esprimere. No? Per me uno metterei prima, quello dopo, poi a te gli argomenti. Parliamo prima di cosa? Secondo argomento e il terzo. Ma il primo a cosa serve? A che serve il primo argomento? Introduzione. A che serve l'introduzione? Bravo, per spiegare il progetto. Poi quando parliamo della seconda parte, a che serve? Entriamo nello specifico, ok. E la terza a che serve? Perché dovrei scegliere il mio progetto? Innovazione. Cioè, cosa, come, perché? Il perché in realtà lo puoi mettere anche nell'introduzione. Allora concludere. La conclusione che cosa fa? È fondamentale. Devi lasciare un esempio. Sì, qua in fondo. Scegli me. Spiegare un orario. I'm so beautiful. No, non è questo. La terza rimarca la prima. Perché? Questo è fondamentale, questo l'ho imparato negli Stati Uniti, ma lui lo sa benissimo. Nel frattempo te ne dimentichi. Bravo! Perché voi dovete sapere che in un film, nella lettura di un articolo o in una lettura di una lettera di intenzioni, di presentazione, ciao, io mi chiamo Tizio Caio, ho fatto questo, ho fatto quello. La prima parte tutti ascoltano, la capiscono, quello non c'è problema. All'inizio di un film, che è una palla di film tipo quei film di un film romano, cioè, la prima parte, capiamo dove sono, cosa fanno, chi sono gli attori, qual è la storia. Poi ci sta la parte di mezzo, dove incominciamo a mettere un punto interrogativo, un punto esclamativo. Mi annoio, non mi piace, pensavo fosse meglio. E quindi comincio un po'. Quindi questa parte come deve essere? Lunga o breve? Breve, sempre breve, strategia. Perché che la peggiore delle cose si passa in fretta. Poi l'ultima parte, cosa succede nell'ultima parte?
perché lì la gente si sveglia, è un fatto psicologico, cioè fisiologico, tutta la gente è così, quasi tutto lo dico tutti, però è così. Gli studi dicono che qui la gente quando sa che verso la fine è un po' più sveglia, e quindi noi che facciamo? Dobbiamo rimarcare il primo, quindi è un po' una ripetizione con parole diverse, ma sempre breve. Allora il messaggio che è l'inizio e la fine, perché il come poi, vabbè, poi dopo se passa lo approfondiamo insieme. Quindi in quel caso lì io prendo bene il mio messaggio, ok? Ora quando applichiamo questa regola qua a un portfolio, dobbiamo scegliere bene i disegni e i progetti che mettiamo in base a come loro sono. Allora ognuno di voi ha i propri progetti, ognuno di voi sa questo è venuto meglio dell'altro, l'altro è venuto un po', però questo lo voglio mettere dentro perché è un progetto importante, comunque ho avuto delle cose positive. Allora dovete mischiare le carte in modo tale ad avere sempre, partire forte, poi andare ancora più su, poi magari un po' di stasi, perché in questa zona qui col portfolio parlate di voi, approfittate, ci sono dei disegni in background che passano, però lì approfittate di quello per parlare un po' della vostra esperienza, il paese di provenienza, la passione, e poi dopo alla fine fine col porto. Allora in quel modo lì, anche i curriculum, vite, più o meno devono seguire la stessa cosa, ma soprattutto i mini book che vengono inviati per posta, che a volte ricevo io da diverse persone che mi chiedono poi vederlo per dirmi se va bene o va male. Io faccio sempre questa analisi, gli dico sempre primo la tecnica, secondo il ritmo delle cose, terzo quel progetto lì io lo metterei prima, quarto quel progetto lì uccide la tua presentazione, lo devi togliere. Perché si toglie un progetto che magari a noi sta a cuore, però è meglio toglierlo da una presentazione? Perché? In qualità troppo diverse dagli altri. Una alla volta, perché? Rovina tutto il resto, è vero. Noi ci ricordiamo delle persone per i lavori più brutti, non per quelli più belli. È incredibile. Poi come io ho lavorato 4 anni a scuola, ho speso un sacco di soldi, ho fatto tanta roba bella, c'era quella schifezza che me l'hanno messa dentro, non era neanche io che lo volevo mettere dentro, e tu mi ricordi per quello. È così. Perché la nostra è una società malata. Noi siamo qui perché abbiamo criticato. È difficile dire io sono qui perché voglio fare gli elogi a tutti quanti. La verità è una, che quando arriva, ok, ti misuri, io guardo, ma tu ti misuri anche un po' con me, che sono un professionista. Cazzo, questo è meglio di me. Poi dico, vedi, ha fatto l'errore, ma questo non va bene. Cioè, non è proprio così. Però quello che voglio dire, ci dobbiamo mettere in una situazione dove noi dobbiamo voce, io dico noi per dire voi, dobbiamo sbagliare il meno possibile. E questo lo potete fare quando acquisite professionalità. La professionalità nel mettere insieme due progetti rispettando i punti chiave che danno un senso logico, leggermente storico, ok? Di quello che fate, per poi dopo attaccare lo sviluppo del progetto e così giustificarlo con dei disegni che mostrano il funzionamento, che effettivamente è più facile, questa è la cosa più complessa da matti, questo sarebbe costosissimo da realizzare, quindi già solo questo disegno uccide il progetto. Quindi ci vuole coerenza in base a quelli che sono i presupposti di inizio progetto, non bisogna mai perdere di vista. Ultima cosa che voglio dire, mi sembra che sei stato tu a dire, hai parlato al personale, io ho detto, io ho pensato, quando sei rappresentato in un team devi dire no. Non mi ricordo. Io non ricordo.